Ciao amici di Motori Online, siamo appena tornati dalla Costa Azzurra dove abbiamo provato il Forza 300 e il Forza 125 e nella stessa occasione abbiamo provato il nuovo Honda Monkey 125 che vi raccontiamo. Honda Monkey, un mito che non tutti forse lo sanno, ha scritto pagine importanti della storia delle due ruote e che torna alla ribalta con una nuova generazione, ora in vendita anche in Italia. In occasione della presentazione dei nuovi Forza 300 e 125 abbiamo avuto l'occasione di salire in sella ad un mito, che ha visto la luce nel 1961 e grazie alla quale Honda oggi è quella che conosciamo. In realtà il Monkey di oggi mantiene inalterato lo stile, ma cresce rispetto al modello originale, sia nelle dimensioni che nella cilindrata. Il propulsore non è più infatti un cinquantino, ma un 125 monocilindrico orizzontale a due valvole, da 9,4 cavalli e con una coppia di 11 Nm. Grazie al cambio a 4 marce e ad un peso di soli 107 kg, il divertimento è assicurato. A fermarlo ci pensano poi due freni a disco, da 220 mm davanti e 190 dietro, con la chicca della centralina IMU a supporto dell'ABS, che garantisce così la funzionalità antisollevamento della ruota posteriore. Compattissimo e con una lunghezza di 1712 mm, ha un interasse di appena 1152, mentre la sella è a 776 mm, da terra. Le piccole ruote da 12 pollici gli garantiscono un'agilità formidabile, ma al contempo il nuovo Monkey ha una stabilità mai vista prima e regge bene anche le andature alla sua velocità massima, prossima a 100 km orari. Guidarlo è uno spasso, ma anche un'esperienza legata alla sua storia e alle emozioni che trasmette il suo aspetto. Vitaminizzato nelle dimensioni, ma fedele a quello stile con quasi 60 anni di storia. Ci sono poi dettagli gustosamente moderni, come le luci a LED e la strumentazione LCD, mentre l'unica pecca, a volergliene trovare una, è che non si può trasportare un passeggero. Honda Monkey 125 è a listino a 4.090 euro ed è disponibile in due colorazioni, giallo e rosso, in entrambi i casi con la parte bassa del serbatoio bianca.